Benvenuto novamente, scusatemi, benvenuti, benvenuti tutti. Bem-vindos, bem-vindos vocês do Brasil. Obrigada pela presença. Obrigada, Eliana, bem-vinda. É um imenso prazer ter você conosco aqui. Seu microfone está desligado. Agora tá ligado. Agra- Gratidão, gratidão, Agradeço muitíssimo a sua gratidão. presença. Agradecemos todos. Buonasera, buonasera a tutti. In Italia sono le 8:40 di sera. Ringraziamo la vostra presenza in questo evento speciale. Oggi noi siamo qui riuniti non solo con voi online, ma anche con i nostri amici che sono qui presenti per sentire anche l'Eliana, per sentire Questa questo conferenza. questo momento speciale che dico, abbiamo l'onore di ricevere la Eliana. Temos o prazer e a honra de receber a Eliana aqui conosco. Nós sabemos do trabalho que tem essa médium, que é um lavoro meraviglioso che fa la médium, e una giovane signora che ha dedicato la sua vita a questo lavoro di ausilio ao prossimo. Sappiamo che non è un lavoro facile, sappiamo della difficoltà che il medio affronta nella vita quotidiana e lei, con tanto coraggio, con tanta dedizione, ha lasciato se stessa per dedicarsi a questo lavoro di amore al prossimo. Quindi mi auguro che in portoghese siete riusciti a capire perché noi brasiliani capiamo nós brasileiros entendemos o que os italianos falam, mas os italianos não entendem o que nós falamos. Em qualquer modo, eu agradeço a presença de Eliana, que é essa médium que eu apenas disse que dedicou e dedica a sua vida ao amor ao próximo, com o trabalho com o Dr. Fritz, questo médico, esse médico tedesco, alemão, e ela abdicou de si mesma, deixou a vida dela mesma para se dedicar ao próximo com tanto amor. Por isso, nós nos sentimos honrados e agradecemos Gratidão, a presença de todos. gratidão minha. Obrigada, muito obrigada. Vamos iniciar. Eu vou iniciar só com uma oração, uma pequena oração, e vou passar a palavra para a Eliana, ok? Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità di crescita, questa opportunità di amore, questa opportunità, Signor Gesù, in questo momento speciale della Terra, di avere questa presenza nella nostra vita. Ci sentiamo onorati di avere, Signor Gesù, oggi l'ausilio di questo mondo spirituale che sappiamo che non ci abbandona mai. Ringraziamo a tutti o mondo spirituale e a Eliane ancora una volta, a questa anima che si è dedicata alla vita, all'amore ao próximo, come ha fatto Gesù e i suoi discepoli. Grazie a Gesù Cristo, auxilie questa sera, questa notte, perché possiamo avere la comprensione di questo immenso lavoro fatto sulla terra. Così sia. Ok, ok. Eliana, benvenuta, Gratidão. bem-vinda, bem-vindo a todos. Temos perguntas e gostaria muito de que você falasse um pouco de você, um pouco do seu trabalho, um pouco do que é essa dedicação sua como médium, a esse trabalho. Como é que foi o seu primeiro contato e como é que você se dedicou a essa experiência, a essa entrega de amor? Ho chiesto a Eliana di raccontare a noi un po' sulla sua storia, com'è stato il suo primo approccio con questa medianità
Anche se abbiamo visto già il filmato della sua vita che abbiamo fatto, il film abbiamo mandato a tutti, che lei raccontasse un po' di sé per noi in questo momento, ok? Muito obrigada, gratidão. É Grazie, alegria gratitudini. ver todos. Muito obrigada. È un'allegria vedere tutti, grazie Eu mille. queria agradecer também mais uma vez aos amigos aqui no Brasil, não é que geralmente eu converso com vocês, não pode ser da minha casa, porque ela é muito pequenininha assim, mão em contramão e muita gente conversando ao mesmo tempo. Então, Vorrei ringraziare tutti gli amici del Brasile anche della presenza, che non puoi fare in casa perché c'è la mano e contromano, la casa è piccola, non ci starebbe tutti, quindi è un piacere, un'opportunità. bom, desde criança, sei que já devem ter escutado esse desde criança de muitas pessoas. Da quando ero molto giovane, da bambina, Eu sofri muito com os espíritos, sofri mesmo. ho sofferto tantissimo con gli spiriti. Eu sofria, por ser médium de efeitos físicos, eu tinha, muita facilidade de senti-los, muitas me segurando, desde criança, sem ter nenhuma orientação, né, na minha família católica, eu Ho sofferto tanto con la presenza di questo spirito, principalmente essendo di una famiglia também não cattolica tinha orientação, não é, minha amiga? e non avendo orientazione nessuno che potesse seguirmi. Bom, para resumir, os espíritos eles, vieram até mim vários espíritos sofredores e não sofredores. Sono venuti da me, riassumendo, tanti spiriti sofferenti e non sofferenti. E, e na medida que eu fui crescendo, vendo esses espíritos fazerem com uma criança terror, não é? É, Mano a mano io che crescevo, sentivo la presenza di questi spiriti che atterrorizzavano una bambina. Era aterrorizzante per una bambina. então, eu comecei a escutar quando eu cheguei aos 10 anos, 11 anos, escutar uma voz sempre que eu ia lavar o rosto. Essa voz falava para mim: você vai morrer. Quando io avevo 10 per 11 anni, tutte le volte che andavo a lavarmi la faccia, sentivo un spirito che diceva tu morirai, tu morirai, tu morirai, che ripeteva sempre questo. Então, eles queriam que eu acostumasse a olhar através dos meus olhos físicos, sabendo que era um espírito ali comandando o corpo. Eu aprendi com eles e que esse tempo iria passar. Loro volevano che io capissi in quel momento che era un spirito, che io vedessi il mio spirito, non solo il mio corpo, Isso. e che tutto quello sarebbe passato. Bom, então eu comecei a buscar de forma instintiva orientação. Fui a vários lugares para entender o que que era aquilo que acontecia comigo, casas espíritas, e Ho iniziato a cercare aiuto per conto mio per sapere cosa stava accadendo e ho cercato delle case spiritiste como eu, per capire e avere le sim, orientazioni. começou a ter alguns problemas na minha casa, como a telha caindo em cima do meu irmão, por causa do efeito físico. Estava muito descontrolada, não é? Tudo muito descontrolado. Porta de guarda-roupa caindo, abrindo porta, roupa que minha mãe tinha dobrado e indo para o chão. Era una medianità così forte di effetti fisico, che già abbiamo studiato, la medianità di effetti fisici, che arrivava a cadere, ha iniziato a cadere le cose a casa, è caduta una tegola sopra un mio fratello. Nel guardaroba tutte le cose che pose dentro, che erano piegate, cadevano e venivano fuori.
Questa è la medianità di effetto fisico che sappiamo che fa queste, causa questo Exato. effetto. Comecei a fazer a campanha do quilo, que é bater de porta em porta pedindo comida, né? E me ajudou muito. É uma tarefa muito sagrada, não é? Que equilibra a mediunidade muito, ajuda muito. E ciò che ho scoperto è che tramite la carità, nel senso, ho iniziato a fare a prendere cibo di porta in porta, a chiedere alle persone cibo per distribuire alle persone. E attraverso di questo sono riuscita a iniziare il controllo della mia medianità. Avete capito come funziona? Buonasera, Depois benvenuta. unindo com leituras que os espíritos começaram a pedir que eu fizesse, né, das obras básicas, as coisas foram ficando mais calmas em relação a esse descontrole, não é? Iniziando inclusive a studiare le opere basiche di Kardec, no? Dei libri degli spiriti e tutta l'opera di Kardec, sono riuscita ancora di più a capire, a avere un controllo su questa medianità. Bom, foram muitos acontecimentos. Resumindo, certa vez, um espírito chegou e segurou no meu braço forte e, e falou: Eu preciso da sua força. Eu não entendi que força era. Tempo dopo sono riuscita a ricevere, no, la visita di questo spirito che mi ha toccato il braccio e mi ha detto e mi disse ho bisogno della tua forza. Io in quel momento non ho capito cosa voleva dire ho bisogno della tua forza. Eu não tenho nada, então eu não entendi essa força. Que força era essa? Io non capivo che forza fosse Bom, questa. enfim, hoje em dia eu sei que é minha fé, a minha certeza no plano espiritual de Deus e Jesus. Oggi capisco che è la mia fede e la mia forza spirituale e la credenza in Gesù. Sim. Aí o Dr. Fritz disse que iria começar a trabalhar comigo. Eu desesperei, como todo mundo sabe, né? Peguei a reta Dottor um dia, não é? Esatto, per questo mi sono messa a ridere, perché tutti sanno che in quel momento non sappiamo cosa fare. Quando il dottor Fritz si è presentato e ha detto che inizierebbe a lavorare con me, è sconvolgente perché dici come? É tudo que eu aprendi com fazendo tarefa de auxílio às pessoas, não é? Visitar enfermo, pedir alimento para cesta básica e lendo, estudando e prestando Ho atenção. Pode iniziato falar, perdão. come vi ho detto, ho iniziato visitando gli ammalati, facendo delle visite agli ammalati, a distribuzione di cibo, di cesta basica che chiamiamo, che è, come si dice, pacchetto di alimento alle persone carenti e sempre studiando. Dessa forma fica Ma mais clara. Mas, enfim, depois que eu tive que voltar da onde eu tinha me escondido, depois que voltei, ele assumiu a primeira vez e nunca mais parou, até hoje. E quando lui mi disse che inizierebbe a lavorare con me, mi sono spaventata e sono scappata. Sono andata a un posto lontano da dove vivo, no? Ci può andare in montagna, sono un esempio. È andata fuori la sua città di Sabarà, è andata a un posto dove pensava di scappare di questa responsabilità. Quando è tornata non ha avuto modo, ha dovuto prendere. Mas, Não, Eliana, não, eu tava com medo eu de sou. escapar, não, tava aterrorizada mesmo, tava com medo, eu não vou mentir, eu tava com medo. Non è scappare, ero terrorizzata. Mas eu soube que você relutou para Sim, eu aceitar. neguei Dr. Fritz, eu neguei que ele existia,
Não, não, antes disso aqui, Ah, ok. Foi antes antes dele me tocar e falar comigo. Não é? Eu falava na minha ok. casa. Ho chiesto a Eliana giustamente che io ho saputo che lei rinnegava sempre, non accettava il dottor Fritz, ha detto no, no, non posso accettare, no, una cosa così. E questo è stato ancora prima che lui gli toccasse il braccio, no, per dire che sarebbe, voleva lavorare con lei. E quindi in questo caso lei ha detto no, io proprio non ci pensavo neanche. Eu disse que ele não existia, que não era para. Por isso que eu não ligo quando as pessoas falam que não é verdade, sabe? Porque eu já fui uma dessas pessoas. E io ho detto, e disse a lui, ma io non voglio perché lo so che non esisti, lui non esiste, questo non è vero, questo a me va. E oggi capisco quando le persone dicono le stesse cose perché anche io sono stata una di queste che non credevo. É, hoje em dia, eu posso dizer, vou fazer 60 anos agora, eu posso dizer que a minha vida, ela, há muito tempo, eu conheci ele, aprendi a respeitar ele muito e entreguei minha vida nas mãos dele até quando ele quiser. Io adesso sto per compiere 60 anni e ho sempre, da quando ho iniziato a lavorare con lui, ho accettato completamente e ho detto che sarò a disposizione di lui fino a quando lui vorrà. É verdade. Grazie Deixa eu te falar, mille, eu era veramente. uma menina que eu não dormia fora de casa, o meu cabelo era solto no rosto, para ninguém ver meu rosto. Até eu ver uma foto uma vez, tudo puxado, e as pessoas viam meu rosto, então muita coisa mudou. Io ero una bambina molto chiusa, timida. Quando uscivo sempre con il capello sulla faccia per nessuno guardare la mia faccia. E un bello giorno mi sono vista con il capello tutto dietro e che potevano vedere mia faccia e anche io ho potuto vedermi. É isso, eu acho que é um resumo breve, necessário. È un breve riassunto, ovvio che noi sappiamo che ci sono, in una storia di vita così c'è tanto da dire, ma con quei video che abbiamo fatto abbiamo raccontato un po' di questa storia. Abbiamo um pouco de domanda, temos umas perguntas, Eliana, para você, que abbiamo, quer dizer, que nós recolhemos aqui com as pessoas. E a primeira pergunta, né? Ho detto, abbiamo un po' di domande da fare che abbiamo raccolto, che penso che sarebbe da tutti queste domande che avete la curiosità di fare. Qual è stato il tuo primo contatto no senso mediúnico? Perché sappiamo della difficoltà che rappresenta al medium l'incorporazione. Come la incorporazione, in questo caso, che sappiamo che sono tante ore, affetta il tuo corpo? Eu Nós, entendi, eu hai entendi, sim, capito? sim. Em É, português, querem que repita a pergunta? Que eu perguntei a ela como que processa a incorporação com o Dr. Fritz, já que ele, qual é o efeito no seu corpo, depois de tantas horas incorporada? eu tenho dores no corpo. As pessoas aprendem que quando tem a passividade, né, termina, acaba não, o médium ele tem que ficar sem dor nenhuma, mas isso não é verdade. Posso passar. A disse que é um processo muito doloroso, que sente Pois. tanto dolore quando finisce il trabalho, perché se avete visto, lui passa tante ore. E quindi con questo non è vero quando dicono che il medium non deve sentire dolore dopo il lavoro mediunico di incorporazione, perché tante volte rimane sì un po' di questo effetto. E
colabora muito, porque desde criança eu tô de luva, eu tô toda empacotada, lá fora tem sol, mas é porque eu tenho dores no Uhum. corpo inteiro, isso desde pequenininha. Aí eu tenho que me aquecer bastante, aí para poder lidar com isso. Come potete vedere, io, anche se lì in Brasile adesso c'è un bello sole, io uso guanti, io uso la sciarpa. Perché? Perché io devo scaldare il mio corpo, perché soffro di dolore nel corpo giustamente per conta di questo, ma da piccola avevo già questo dolore in tutto il corpo e quindi ho bisogno di scaldare il mio corpo di più del normale. Mas são dores normais, dores que eu agradeço a Deus, porque eu aprendi muito com a dor durante esses anos. Aprendi a respeitar a dor do outro. Não tem aprendizado maior que esse. Sono dolore che io ringrazio a Dio perché li ho, perché in questo modo ho imparato a rispettare il dolore degli altri e questo è un grande esercizio. É isso. São horas dele trabalhando. Ele já virou de um dia para o outro, 24 horas de trabalho direto. Todo mundo para. Ele não tem necessidade de parar. No caso, o meu corpo ele está atuante enquanto ele está presente. Sono 20, Già capitato. già è capitato che lui ha lavorato 24 ore. Enquanto c'era gente, lui stava lì a lavorare e io incorporata, ovvio, in questa incorporazione, tutti si alzano, vanno in bagno, vanno a bere acqua, vanno a fare due passi, mentre lei è lì 100% ferma con questa incorporazione. Quindi immagini l'effetto nel proprio corpo, organismo, come funziona. É só para finalizar, independente do tempo, todos fazem as necessidades fisiológicas, se alimentam e ele sempre continua. No caso, não tem necessidade de alimentação, nem de água, nem de ir no banheiro fazer necessidade nenhuma. Esatto, è quello che ho detto. Come ho detto prima, lui non ha necessità di fermarsi, di mangiare, di andare in bagno, di bere acqua, di nulla. Quindi il suo corpo rimane senza quello, insieme a lui, per tutto il tempo che lui è con lei. Depois dos trabalhos, do atendimento, eu tomo soro, né? Soro, né? E que para hidratar. Mas em relação à dor, ela é sagrada. E dopo i lavori io devo prendere solo fisiologico, no? Devo prendere solo la soluzione di idratanti, devo prendere la soluzione idratanti, ma il dolore è un dolore della benedizione. Isso. Ok, grazie Eliana. Un'altra domanda che abbiamo qua è come si processano le guarigioni? Come funziona nel mondo spirituale e nel mondo fisico? È una medicina più avanzata che quella esistente sulla Terra? A pergunta é como funciona a cura espiritual, o tratamento espiritual? Do mundo espiritual para o mundo físico, a medicina do mundo espiritual é mais avançada que a medicina que usamos na Terra? A medicina da Terra, no plano físico, ela é inspirada pelo plano espiritual, sim. La medicina del mondo fisico è sempre ispirata dal mondo spirituale. Muitos cientistas, muitos, eh, muitos estudiosos que desencarnaram há muito tempo auxiliam muito cientistas na Terra, médicos na Terra, a, a buscar soluções e aparelhamento para várias enfermidades na Terra, sim. Tanti scienziati nel mondo spirituale, disincarnati nel mondo spirituale, auxiliano i medici e gli scienziati sulla Terra
nella ricerca di questa medicina, di questa guarigione. É um trabalho mesmo independente das pessoas acreditar ou não, é um trabalho é maravilhoso. Já foi dito que é uma cópia, o plano físico, muito borrão, muito rabisco do plano espiritual. Não é uma cópia exata, mas é uma cópia. Eu acho que isso tem muito a ver com esse auxílio que vem de lá o tempo todo. E nós vimos na pandemia como foi rápido aquela construção da vacina, rápido assim, logo que foi descoberto, foi uma luta muito grande. E se for ver quanto tempo demora para desenvolver uma vacina, quanto tempo demora para desenvolver um aparelho para algum exame, leva muito tempo. E poderia ter sido mais rápido, sim, mas nós tivemos uma prova, nós que convivemos com os espíritos, de que teve uma ajuda muito direta para que o socorro chegasse. Noi sappiamo quanto il mondo, credendo o non credendo, noi sappiamo che il mondo spirituale lavora molto intensamente con il piano della Terra. In questo senso, per tante scoperte, per esempio, abbiamo l'esempio, sapendo che la Terra è una coppia malfatta, no? No, non finita, diciamo così. La Terra è una copia non finita con la stessa risoluzione del mondo spirituale. Sappiamo di questa differenza di sintonia e energia, no? Ma comunque il piano spirituale lavora riguardo a un mondo fisico per aiutare nella scoperta della medicina. E in questo senso abbiamo l'esempio del Covid. Il Covid è stato un esempio quando si fa il tempo normale per scoprire una medicina o un vaccino sarebbe durato tanto tempo, molto di più di quelli che è stato durato questa volta. Perché? Perché il piano spirituale già era lì preparato per auxiliare, anche se tanti non credono a questo, pensano diversamente, rispettiamo tutti, ma comunque sappiamo che il mondo spirituale fa di tutto per aiutare il piano fisico. No caso da pandemia, só para ficar claro, o plano espiritual, a gente não pode falar que detinha a cura, a vacina, mas uniu forças com os cientistas da Terra para encontrar em tempo hábil, o mais rápido possível, o consolo para a humanidade. Esatto, quello che ho detto. Non è che, come si dice, il piano spirituale aveva la cura, la guarigione, la fine immediato del Covid, ma loro hanno lavorato intensamente insieme al mondo materiale per riuscire a trovare in menor tempo possibile, questa soluzione. Grazie. Un'altra domanda che volevamo, siamo ancora qui, volevamo chiedere se è che si può parlare di alcuni casi che hai conosciuto, che hai preso coscienza, ma sei cosciente durante questo lavoro, Eliane? Non sei cosciente? Come di questo? E alcuni casi si può parlare perché alcune persone guariscono completamente e altre non guariscono. Esiste un merito in questa questione? Ossia, De nós consciência ou queremos não saber consciência. se nós gostaríamos de saber, no caso, quando tem essa. Se você pode falar de alguns casos de que você teve conhecimento dessa cura, se você é consciente ou não é consciente nesse processo de tratamento e de cura, e por que algumas pessoas se curam completamente
e outras não. Existe o mérito nesse caso? O meu irmão, o meu irmão, ele desencarnou. Eu estava trabalhando na hora de estar, estava em tarefa e ele desencarnou durante a tarefa, durante o tempo que eu estava lá na tarefa. E ele tinha estado na maca, mas os espíritos tinham falado que era a hora dele. Io di questo esempio, che tocca particolarmente a me, nel caso lei, che suo fratello è morto, è disincarnato, suo fratello è disincarnato quando aveva appena passato per il trattamento, ma in quel caso lì era ancora sul lettino quando il dottor Fricis ha detto che era arrivato il suo momento, anche se lui è stato trattato. Eu acho que isso ajuda muito a compreender. Cada um nasce numa data, num ano diferente, e alguns realmente fecharam o ciclo na Terra. Então, não é merecimento. Nós precisamos compreender que existem programações. Questo per capire una volta per tutte che ognuno di noi nasciamo in una data specifica, in un momento specifico, che esiste un ciclo di vita e una programmazione in questa esistenza, esiste la programmazione e è quello che dobbiamo essere sicuri che tutto ha il suo programma e il suo tempo. Independente da programação, ela pode ser alterada sim. Pode estar acontecendo a cura sim. Tá? Indipendentemente dalla programmazione, la guarigione può accadere, è possibile sì. E la questione del merito Não, porque senão Deus não seria justo. non è una questione di merito, perché in questo caso Dio non sarebbe giusto. Se uni meritassero, gli altri no. E quindi che Dio sarebbe questo? Che sceglie quelli che da guarire e quelli no. Quindi non è una questione di merito. Não é, não. É uma criança que nunca andou na vida com a coluna dessa forma assim, nós temos os exames, nós já falamos sobre isso, e que foi até Congonhas, teve lá um doutor Fritz em Congonhas, chegou em casa e sentou pela primeira vez. Ah, che Verdade. bello. Ho un altro caso di un bambino che aveva la colonna vertebrale tutta storta e è venuto da noi a trattamento a Congonhas e ho saputo dopo che questo bambino è arrivato a casa e si è seduto per la prima volta. Os pais levaram para fazer exame de imagem e a coluna, eu não sei te explicar, mas nós temos o antes e depois. A coluna estava reta. Essa menina está fazendo fisioterapia atualmente para aprender a andar. Non sappiamo spiegare come, ma comunque questa bambina aveva tutti i suoi esami la colonna così, dopo del trattamento, dopo che è iniziata, che è seduta, è tornata a fare l'esame, aveva la colonna dritta. E oggi i dottori non sapevano spiegare, ma comunque oggi lei fa la fisioterapia per iniziare a camminare. Eu acredito que todos nós temos um pretérito, um passado espiritual, encarnatório, e que possa explicar muitas dessas coisas. Tutti noi abbiamo un passato spirituale e è ciò che è in ciò che troviamo le spiegazioni per quello che accade oggi. Por isso a programação, por isso as programações. Então, quando as pessoas podem E, falar, perdão. no, no, scusami io, può falar. Então, quando alguém fala, por que que uns merecem e outros não, é porque ainda não pensou Deus como realmente Ele é. Come io dissi prima, la programmazione esiste, ma può essere sempre cambiata.
E non è solo referente al merito, a meritare o no, ma tutto può essere rivisto e cambiato. Eu gostaria de Per- dar um exemplo muito humilde. Eu tenho, eu faço controle, eu tenho um nódulo aqui, eu tenho hemangioma na coluna, não é? Eu tenho problemas físicos, eu tenho dificuldades físicas. Então, eu nunca falaria por que um sim e por que eu não. Porque não é mérito. Deus sabe. Per vedere, essere coscienti di che non è merito, che io ho un nodulo alla gola, ho dei problemi fisici, ho nella colonna Hemangioma un é, gioma, no? é um Come tumor si chiama in benigno. italiano? É, um, Un é, tumore, sì, è la stessa é, cosa. Un tumore porque ele mantém um benigno tamanho sulla para não atrapalhar a colonna coluna, né? che non ha una misura per non è grandissimo per non interferire nella colonna, sulla colonna, ma è comunque ho tutti questi dolori fisici. Come posso dire che è merito o no? Então, assim, alguém poderia falar assim: ah, Eliane, você tem uma tarefa há tantos anos, então, por que que você está na cadeira de roda? Por que que você fica toda agasalhada? Por que tantas dores? Então, eu acredito que a dor, ela vem para nos ensinar, e a questão do mérito não existe. Existe amor de Deus apoiando a gente na encarnação, e as curas que nós vamos alcançando, as pessoas vão alcançando, a explicação, acho que o próprio Dr. Fritz pode dar para cada um, porque tem a ver com o passado. Esatto. Ciò che possiamo dire, sempre lontano dal merito, è che le persone chiedono: ma perché tu con tutto questo dolore, con tutte queste, non guarisci, no? Non ci guariscono? Abbiamo visto già l'esempio di Tiago il minore, quando arriva da Gesù e chiede chi voleva guarire, no? E in questa questione il merito non entra, non c'entra in questo caso. Perché si può o non guarire d'accordo con questa programmazione che può anche cambiare. Falando com você uma coisa, minha amiga. Não tem coisa que mais ensina a gente a olhar para o outro do que a dor, a se colocar no lugar do outro que a dor. Non c'è nulla che può insegnare noi a guardare l'altro che il dolore. É só não revoltar e tentar entender que Deus nos ama. E Ele não está fazendo ninguém sofrer, sabe? Noi dobbiamo capire che Dio ti ama e non fa apposta per farti soffrire, Lui non ci vuole fare soffrire, vuole semplicemente magari che guardiamo di più il dolore nostro e il dolore degli altri Che offre il dolore São come mezzo di dificuldades físicas, comprensione. não e é? che offre il dolore come un mezzo di Sim, comprensione. são dificuldades físicas que a gente traz e também nós vamos desgastando com o tempo, como a montanha e o vento se encontrando, não é? Então, né? E noi abbiamo anche la usura del tempo, no? Come la montagna e il vento, no? Con tempo si usura. Mas não há mérito. Deus não ama mais um do que o outro, não. Non ha merito, Dio non ama più uni più delle altre. Il dottor Fritz è capace di spiegare questo, come ha detto lei prima. Dottor Fritz, con tutto questo lavoro che fa, è già una spiegazione per questo immenso amore. Ah, Grazie, eu vou Eliana. colocar aqui Sì? todos esses. Nós sempre tem, as pessoas entregam na hora da luz dos exames, mas a pedido do Dr. Fritz nunca é divulgado. Fica entre Deus e a pessoa. Esatto. Dottor Fritz, le persone quando vanno alle Olhos da Luz, che è il centro che dopo lei parlerà, alla fine chiederò di parlare sul suo il centro spirita, no? Suo. Quando le persone vanno, portano gli esami e questi esami che portano rimane fra Dottor Fritz e Dio, e la persona che l'ha portato. Che bello, grazie Eliana, grazie mille. Ma
durante a incorporazione, durante a incorporação, você é presente ou Eu não, gostaria que sim. Marcelia. Eu gostaria Eliane? que sim, mas não. Quando observa só, observa um trabalho começando, um atendimento começando 4 da manhã e até 1 hora da manhã do outro dia, sem beber, sem comer, sem as necessidades fisiológicas. É humanamente impossível se tivesse consciência. No, mi piacerebbe essere coscienti, ma comunque no, perché tante volte iniziando un lavoro alle 4 di notte e andando fino all'altro giorno alle 4, anche non si riesce, sarebbe umanamente impossibile essere presenti. Eu, antes de sair, quando eu Sì. termino de me arrumar, eu falo com Jesus, Senhor, a partir de agora eu já não respondo mais. Eu não sei como vai ser o dia, o que vai acontecer. Tanto che quando io finisco di prepararmi, io mi metto in preghiera e chiedo, Signore, io da adesso in poi io non lo so, non sono più io non lo so cosa accadrà. Quindi sono nelle tue mani, no? Per così dire. E questa fiducia che hai in Dottor Fritz, no? Digo, a fiducia, a fé, não? E a Confio confiança. nele. A confiança que você tem no Dr. Fritz para se entregar a esse trabalho. É muito lindo isso. Uma vez, um tarefeiro, depois que terminou a tarefa, ele teve uma queda glicêmica, né? Então, baixou muito, eu acho que é isso mesmo. E começou a desmaiar, ficar inconsciente. E o doutor Fritz ficou sozinho com ele quando a hora da luz era uma casinha de madeira. Lá dentro com ele, mandou todo mundo sair, ficou nervoso. As pessoas ficaram nervosas, então ele mandou todo mundo sair. E ele fez estabilizar. E o médico, depois que levaram ele para o hospital, falou que ele poderia ter entrado em coma. E ele não entrou em coma. Pela medição que eles fizeram no hospital, ele não entrou em coma. Mas isso, não Ele é entendi. diabético, não é? Então ele não estava não estava se alimentando direito. Ai, Então, ele teve uma queda muito grande, a glicemia, não é? Caiu entendi. muito e ele começou a entrar em desmaio, mas caiu muito. Então, depois que o doutor Fritz ficou algumas horas com ele sozinho, estabilizou, mandou ele ser levado para o hospital, porque precisa ter uma família e tudo mais precisa. E o médico falou que aquela medição que estava naquela hora poderia levar ele ao coma, e ele não entrou em coma. Que não aconteceu. Ok. Eliana stava spiegando il caso di un lavoratore della casa che era durante il lavoro con Dottor Fritz, tutti insieme. A un certo punto, quando è finito il lavoro, questo lavoratore è svenuto. Si è sentito male, è svenuto. In quel caso lì, tutti erano nervosi per vedere, erano un po' agitati quando hanno visto quello che era accaduto. Dottor Fritz ha chiesto a tutti di uscire, è rimasto da solo con questo lavoratore, è stato lì con lui mentre chiamavano l'ambulanza. E perché? Perché lui era diabetico e ha avuto un calo glicemico e lì è svenuto, ma comunque quell'estato che era lui, quando è arrivata l'ambulanza che l'ha portato lui all'ospedale, i dottori hanno detto che il calo che ha avuto, le tasse che dimostrava del calo della sua diabetes, avrebbe dovuto essere in coma e non era in coma. Ossia, non è entrato in coma della energia e tutto che aveva attorno del trattamento che il dottor Fritz in quel momento lo ha tenuto. Magari la domanda vostra sarebbe perché il dottor Fritz in quel momento non lo ha
São Curado muitos testemunhos. justamente perché noi sappiamo che la medicina della terra e la medicina spirituale devono andare parallele. Non è detto che uno esclude l'altro. In tanti casi sì, può guarire spiritualmente, ma in grande maggioranza, nella grande maggioranza, come in questi casi, lui aveva necessità fisica, glicemica, era reale la sua necessità. Avete capito? São Bello, muitos Eliana. testemunhos. Muito Muita bem. coisa já aconteceu nesses anos. Coisas sérias que tiveram finais bons, finais muito bons. É por isso que eu falo que Deus é amparo o tempo todo. In tutti questi anni abbiamo avuto tante esperienze e tutte molto belle. Per questo ti dico che Dio, e l'amore di Dio è infinito, no? In questi casi. Eh, Tem alguma coisa que você gostaria de falar em particular, né, riguardo ao tratamento, ou posso continuar com as Pode perguntas? continuar. Bom, il trattamento spirituale sostituisce il trattamento médico? Questo è appena detto. Se o tratamento espiritual substitui o tratamento O médico? tratamento médico, ele precisa continuar lá na Olhos da Luz, informado. Mantenha o tratamento médico na Terra, para que o médico constate a melhora, para que haja esse respeito. O Dr. Fritz tem esse cuidado, esse respeito, para que as pessoas não, porque precisa ter o acompanhamento, você precisa observar a sua melhora. É assim que funciona, é a fé raciocinada. Sì, abbiamo bisogno, quando le persone vengono a Olhos da Luz procurarmos per un trattamento, nós aconselhamos, Manter Noi o noi, acompanhamento, né? eh, estava falando para eles em Ah, português. Quando Quando le persone vengono a Olhos da Luz a cercare questo trattamento, noi consigliamo sempre di mantenere il trattamento sulla terra, il trattamento medico normale, perché? Perché ha bisogno che i dottori comprovino, abbiano la prova e vedano la differenza di quello che sta accadendo anche con trattamento spirituale. E quindi è necessario. comprove a cura. Eu acho que esse médico, ambulância chega na Olhos da Luz. Os médicos encaminham pessoas até Olhos da Luz. Então, tem pessoas, tem médicos que têm esse carinho de unir força com o plano espiritual. Então, aqui no Brasil acontece. Lá na Olhos da Luz, da ambulância chegar, tirar o paciente, levar para dentro, depois o doutor Fritz trata, põe na ambulância e leva de volta. Então, isso já acontece Bello. muito. Ecco, succede molto anche l'opposto, ovvero che dalla la medicina tradizionale in Brasile si rivolga a loro e quindi portino con l'ambulanza dei pazienti malati Dell'ospedale. dall'ospedale, li portano al loro centro spirita per fare il trattamento con Dottor Fritz e poi lo riportano indietro. Quindi c'è una collaborazione anche tra la medicina spirituale e la medicina tradizionale, soprattutto da loro perché sono molto conosciuti. É muito importante futuramente e a partir de Questo, agora que trabalhem juntos, não é? questo è molto importante anche per il futuro e partendo fino da adesso è molto importante che possano lavorare insieme. Sim, é muito. E grazie, è bello questo, è bellissimo immaginare Connubio. questo connubio della medicina spirituale che esiste in Brasile, che purtroppo siamo ancora molto lontani qui in Italia, ma comunque arriverà dappertutto. Dr. Per Fritz, ricevere... ele vai a hospitais. Anche il dottor Fritz stesso va a volte all'ospedale a seguire i pazienti. Mhm.
a a seguire il seguire il medico. paciente. E ele vai ajudar também os médicos É, ou somente para a cura dos pacientes? eu acredito que quando alguém que ama Io muito, credo não é? che É, quando la gente ha molto amore, eu acredito É, que esse amor, essa cura, claro. ela não fica só num paciente. io credo che la cura non si concentra soltanto in un Já paziente. aconteceu dele estar num hospital, que eu não vou citar o nome, né? Não vou citar o nome de nenhum hospital, È già capitato alcune volte che lui andando a visitare un paziente in un é ospedale, desenganado e essa pessoa teve o câncer totalmente curado. e loro hanno visto, hanno constatato che questa persona è stata completamente guarita da un cancro. Che era stato detto dal medico che questa persona non aveva Non più aveva. soluzione, che sarebbe morta. E a própria familiar dessa pessoa, os médicos levaram um buquê de rosas para essa pessoa, de alegria por ela estar recebendo alta. E anche i medici stessi hanno portato un bouquet di rose enorme per questa persona che ha avuto questa guarigione miracolosa. E o Dr. Fritz, quando ele estava conversando, cuidando do paciente, às vezes pessoas, né, enfermeiros entravam, ele conversa com as pessoas, com quem entra no quarto. E il dottor Fritz, quando stava facendo questa cura, poteva anche interloquire con i medici che venivano nell'ospedale a seguire quello che lui faceva. Esatto, venivano Quindi a parlare con collaborava lui, direttamente mentre stava lavorando. veniva a parlare con lui gli infermieri, i dottori, venivano tutti lì e lui rispondeva e parlava con le Existe, persone. È existe, bellissimo. existe aqueles que não quer pegar na mão, mas a maioria são aqueles que toca na mão os dois lados da vida com respeito. Ci sono quegli scettici che non vogliono avere Toccare. questo contatto con l'altro mondo, però Non è invece ci che sono molti che hanno la voglia, il desiderio anche di poter toccare con mano. con tanto rispetto gli toccano anche la mano, rispetto fra mondo spirituale e un mondo Que fisico. no Che Brasil, assim, bello. eu falo que são muitos hospitais que ele já teve, graças a Deus. Qui in Brasile ci sono tanti ospedali dove lui è già stato. Muita coisa mesmo. Bellissimo, Sì, certo. bellissimo. Eh, è fantastico, sono rimasta emozionata. È bello vedere, è un'emozione vedere questa unione, veramente Fiquei sabendo importante. que ele teve fazendo uma visita no hospital e que Dovete sapere che lui un giorno, mentre stava facendo una visita in a pessoa ospedale, estava na enfermaria e la persona era in aí ele cuidando da infermeria pessoa e os outros da enfermaria pediu para ele estar olhando eles também. E ele passou por todos, sabe? e lui ha curato la persona e gli infermieri hanno chiesto se potevano ricevere anche loro una cura e lui si è rivolto a tutti e ha potuto trattare tutti quanti quelli che stavano nella zona. Acontece dele No. pede para me levar até o hospital. Quando ele me pede Succede che para lui mi chiede di portarlo all'ospedale aí quando ele pede para levar, eu já desconfio que ele vai assumir para conversar com as e lui pessoas. quando mi chiede di portarlo io già Immagino. immagino che lui andrà ad occuparsi di tanti No casi. começo eu ficava nervosa, porque eu chegava de bengala e às vezes as pessoas chegavam e via sem bengala andando normalmente. Eu ficava muito nervosa. All'inizio io ero timorosa e preoccupata perché magari c'erano persone Lei che arrivava, no, lei lei arrivava arrivava con i con bastoni perché con le arrivava con stampelle le stampelle. Mas agora eu acho que eu já e relaxei um pouco mais. A gente entrega, não é porque Deus está no controle. adesso ci ho fatto l'abitudine, quindi sono già più rilassata. Le persone si spaventavano o estraniavano, no? Trovavano strano che lei arrivava con la stampella e Eh, dopo un po' lei era tutta lì che camminava, che visitava uno, visitava un altro e quindi questo era un po' strano, no? Per le persone che Tudo pode guardavano. parecer, Sì, è bello. para mim, no caso, para Eliane,
Depois de qualquer momento no hospital, é muito difícil, porque eu sinto muito quando eu entro no hospital, a angústia humana. Então, é um lugar onde tem muitas orações na atmosfera, e muito desespero, e muito. Então, eu consigo sentir quando eu entro no hospital. Per me è molto complicato tante volte entrare in un ospedale perché energeticamente inizio a sentire tutte le angosce e la disperazione delle persone, delle energie che lì ci sono, perché sono poche le preghiere. E quindi è per questo che dico che tante volte noi dobbiamo pregare per l'ospedale, pregare per questi ambienti, per riuscire a anche la spiritualità a lavorare. Immagini lei come medium l'angoscia di sentire tutta questa energia attorno. È una missão, né? É uma missão e não é fácil, né, Eliane? A gente precisa não acreditar em Deus. Acreditar que isso aqui vai passar, o meu tempo vai passar, mas não significa. Eu sei que a minha casa não é aqui, é o plano espiritual. Então, a gente precisa fazer o melhor quando está aqui, para poder voltar para casa um pouquinho de cabeça erguida, né? Um pouquinho assim. Noi abbiamo bisogno di credere in Dio, di credere che tutto questo passa, tutto questo passerà, no? Che nostra casa non è qui e che quando tutto qua, quando finirà questo tempo, noi torneremo a casa e staremo meglio quando lì torneremo. Obrigada. Grazie, obrigada a você. Temos mais uma pergunta. Quais são os blocos ou obstáculo energético que uma pessoa pode ter inficiare Ostacolare un trattamento. Ostacolare. Che possa ostacolare. avere, não, Sì, per inficiare, ostacolare. inficiare, per ostacolare, impedire, para impedir o tratamento. Quais são os blocos ou obstáculos energéticos que uma pessoa pode ter para impedir o tratamento? Existe isso? Existe. Esiste uno Perdão. in italiano, scusami. Quali sono i blocchi, ostacoli energetici che le persone possono avere e che possono inficiare il trattamento, impedire questo trattamento? O tratamento, a cura, ela acontece para a pessoa que acredita e para o ateu. Então, La guarigione accade sia per chi crede che per l'ateo, o amor de Deus per gli atei. o amor de Deus ele não seleciona. Não existe energia ruim. L'amore di Dio non seleziona. O Dr. Fritz fala Ma assim, não existe como é que é? Não existe dificuldade que pare a boa vontade. Então, não existe energia que pode colocar obstáculo num tratamento de auxílio na história daquela pessoa, na programação daquela pessoa. Non esiste un'energia che possa creare ostacolo a una benedizione, a un trattamento fatto con benevolenza. bellissimo, bellissimo. Ho visto un'altra pergunta aqui, é possível fazer voluntariado junto na vostra associação? É possível venire a fare volontariado presso la vostra associazione? É possível. Uma pessoa pergunta se é possível vir ficar um tempo com vocês para fazer voluntariado. Nossa, o mundo é bem-vindo. A Fritz é do mundo. A espiritualidade é do mundo. Eu falo que o plano espiritual pertence ao mundo. E a prova, uma grande prova disso é que não existe oceano. Existe, é ponte de auxílio. Com certeza é bem-vindo.
Sicuramente sarà benvenuto, ma chiunque voglia venire a aiutare, non esiste, abbiamo tanto lavoro e bisogno di aiuto di tutti. Perché il mondo spirituale non è di nessuno, è del È mondo. aperto a E tutti. quindi sareste tutti, saranno molto benvenuti se volete venire a fare volontariato da noi. E lì non manca lavoro per volontariato, perché c'è tanto, loro fanno un lavoro bellissimo, grandissimo. Dopo chiederò a lei di parlare un po' sull'associazione, Allora, perché è bella, vi ha tanto bellissimo lavoro lì. Penso che una ultima domanda, dopo lascio libera lei per parlare sull'associazione. Eliane, può spiegare se il trattamento è fatto sul corpo fisico, su quello eterico, oppure entrambi allo sì. stesso tempo? Esse tratamento físico é feito só a nível físico, a nível de corpo etérico, perispírito, espírito? Como funciona? Não tem como tratar o corpo físico sem tocar o corpo perispiritual, não é? Para que o espírito Non seja c'è modo tratado di, também. non c'è modo di trattare il corpo fisico senza coinvolgere anche il perispirito, il Porque é corpo espírito, spirituale. perispírito e o corpo, né? O espírito quer, o perispírito ele transmite, o corpo executa. Então, é ambas partes. Perché c'è lo spirito, il perispirito e il corpo, quindi è lo spirito che comanda, il perispirito che fa da tramite e ottiene i propri risultati sul corpo O fisico. Dr. Blitz, eu tive esse esclarecimento há pouco tempo, eu até já disse, é que ele trabalha no corpo físico, ele trabalha em células, como eu não consigo explicar, mas ele trabalha nas nossas células, muita coisa que é novidade já é feito há muito tempo em relação à divisão de células, essas coisas. Lui lavora direttamente sulle cellule, quando lavora sul corpo fisico, lavora a livello cellulare. E io non so come possa fare, come si comporta, ma sta facendo dei trattamenti a livello cellulare che sono del futuro per noi, cioè sono metodologie che qui non esistono ancora. Ele me explicou que é onde acontece, é tudo muito, não sai da realidade científica. O Dr. Fritz, ele trabalha muito, assim, ele traz a nossa fé raciocinada. A regeneração do corpo, ela tem uma base lógica, não é uma mágica, é explicada. Ecco, naturalmente lui non fa magie, lui lavora su basi Sulla parte scientifiche scientifica. e semplicemente utilizza degli strumenti e delle conoscenze che qui non sono ancora, non esistono, non sono ancora conosciute. Observa, minha amiga, que eu só, Esatto. como que é possível, na fé raciocinada, transformar o físico, se não for através do físico e do perispírito, já que nós temos um pretérito. Esatto. Com'è che può esistere una guarigione se non sulla fede ragionata? Perché? Perché questo accade a livello fisico, ma anche per il spirito perché lo spirito ha una storia anteriore. E quindi noi sappiamo tante volte che queste malattie che iniziano nel spirito o già porta lo spirito questa malattia deve essere trattata a tre livelli, fisico, spirituale, perispirituale. E la fede sempre aggiornata. Tudo tem tudo tem uma Grazie Eliane, explicação grazie científica mille. nenhuma. Esatto, tutto basato sulla scienza. Come noi sappiamo,
lo spiritismo si basa, la spiritualità e lo spiritismo per questo si basa sulla scienza, filosofia e religione. È la triade che sostiene questo. La scienza è quella che spiega tutti i fenomeni, come abbiamo visto, i miracoli. Cosa sono i miracoli? Quando sono spiegati dalla fisica, no? E questo della scienza è molto interessante, è bello. Bon, grazie Eliane, grazie mille. Vorrei chiedere scusa a tanti, ci sono tante domande e non riusciremo a fare tutte le domande. Penso che quello che è stato fatto già dà a tutti un po' di idea di ciò che si può aspettare e abbiamo conosciuto un po' di più la Eliane. É stato importante, não vamos conseguir fazer todas as perguntas a qual nós temos conosco, mas é stato um imenso prazer conhecer a Eliane, escutar aquilo que a Eliana tinha para dizer, e agora nós gostaríamos de pedir que você falasse um pouco sobre a Olhos da Luz A Olhos para da Luz, nós. ela é a casa de todo mundo. Olhos da Luz, ela é uma casa que ela vive pensando na formação dos jovens em situação de risco. Olhos da Luz, ela pensa o tempo todo nas cestas básicas para ser distribuída, comida, e Olio da busca Luce levar è a una casa di Deus. tutti, A Olhos da Luz, ela tem a missão de levar a Deus. è una casa É di uma casa de tutti, è una casa dove organizziamo delle opere di bene, organizziamo la raccolta di ceste basiche, ovvero di alimenti da distribuire ai bisognosi, organizziamo incontri per tutti quelli che cercano Dio. E la formazione, principalmente la nostra preoccupazione con la formazione dei giovani, sia spiritualmente, perché portiamo Dio a tutti coloro che vengono alla casa Olhos da Luz, ma principalmente anche la parte profissionale, perché noi sappiamo che la Olhos da Luz tem um lavoro profissionalizante de istruzione per i giovani che è molto bello. Avete visto nel video, no? Che loro fanno tanti, come se fosse una scuola tecnica, dove i giovani possono imparare un mestiere. Quando escono di lì, escono non solo con un titolo professionale, ma anche con la presenza di Dio, perché è quello che è l'alimento per l'anima e l'alimento per il A Olhos da corpo. Luz é uma casa de cura. Encerrar. A Olhos da Luz è una casa di guarigione. Cura, cura aqui é física, tratamento. espiritual, é de cura. O tratamento è una casa di guarigione fisica e spirituale. Nós não temos tempo de Perché explicar como guarigione, acontece, mas são pessoas com depressão, pessoas com vários tipos de enfermidade. Então, é uma casa de cura para poder englobar tudo. É uma casa de cura. è una casa dove quando vengono ci sono tanti con depressione, problemi di salute gravi, problemi psicologici, no? Tante volte, e vengono a guarire. E questa è una casa che posso riassumere, una casa di guarigione. E Dr. È Fritz perché realiza, cura Dr. Fritz, ele é a base, ele é a base do Evangelho na Olhos da Luz, porque tudo que ele traz é baseado no Evangelho, nos exige estudo, respeitar o próximo e ser grato a Deus. Dottor Fritz è o Evangelho della casa e impariamo a rispettare il Vangelo perché tutto che lui fa è basato sul Vangelo.
e l'amore a Dio. Questo è il principale, è quello che ho detto che dobbiamo, dico sempre che la spiritualità ci insegna a riscattare Gesù nella nostra vita, Dio nella nostra vita, principalmente tramite il Vangelo. Il Vangelo è la guarigione. Il Vangelo è ciò che guarisce la nostra anima e il nostro corpo, Isso no? mesmo, isso mesmo. É, Bello, muito, muito bonito, muito interessante. Não vemos, estamos já, não vejo a hora que você não chegue. vai. Já siamo tutti qui Impazienti, agitati, impazienti. impazienti, aspettando che arrivi con tutto questo gruppo. Ha un gruppo grande, Olhos da Luz, è un gruppo grandissimo. Noi qui siamo due gatti. Il centro spiritista siamo due gatti, in modo di dire, paragonato al centro spiritista in Brasile. Ciò che noi sappiamo, Eliane, no weekend, con tutto il gruppo Olhos da Luz, sono 3.000 persone. Immaginate cos'è? Noi qui siamo 30, 40, immagini 3.000 no weekend, no? Di queste Trattamento. persone, trattamenti che vengono a cercare. L'anno scorso abbiamo avuto la felicità di andare a Lisbona, dove siamo stati insieme al gruppo di Olhos da Luz e quest'anno loro sono già venuti a Londra e adesso da noi. Esse ano vocês vieram a Londres Portugal, e, Portugal, acho que Portugal, foi esse Lisboa. ano, Portugal vai Lisboa passar, foi né? esse ano? Portugal. Esse ano vai ser em novembro, que o Dr. Fritz fala que fecha, não é? Vai estar em novembro, última semana de novembro. Novembre. Ultima settimana di novembre sarà nuovamente a Lisbona. Bello, bellissimo. Ok, quindi noi, Eliane, gostaria esse ano anche a Portogallo, ultimo weekend di novembre, e prima La Sim, Noruega. Noruega. Ah, Logo depois, Noruega. no próximo final de semana é Noruega. É Portugal, fica mais próximo. Aí vai para Noruega. ah. Aí vai e fecha com a bênção de Deus. Ah, in dicembre, a dicembre, mamma mia, Noruega in in dicembre vai fazer Norvegia, a dicembre fa freddissimo, É, è congelante. A Noruega em dezembro vocês vão congelar, vão ver a aurora boreal? no caso, assim, eu acho que vai ser mais uma oportunidade de resiliência, sabe? De fé, de gratidão a Deus, que não existe dificuldade quando tem boa vontade. O Dr. Fritz ensina isso. Que bello. Dottor Fritz, sarà ancora una nuova opportunità di resilienza e di lavoro, perché Dottor Fritz insegna che non c'è difficoltà quando esiste la buona volontà. E anche ha fatto una rima, no? Non c'è difficoltà quando esiste la buona volontà. Bellissimo, bellissimo. Obrigada, muito, muito obrigada, Eliane. Portogallo, 29 e 30 di novembre. Isso. Da noi, tutti sanno che noi faremo 20 venerdì la conferenza. Sabato e domenica abbiamo Sim. trattamento dalle 9 di mattino alle 14 di pomeriggio, sabato e domenica. E venerdì 20 abbiamo la conferenza alla sera alle 20:30 che apriamo per la, come si dice? Abbiamo per l'armonizzazione e alle 20:40 iniziamo la conferenza di persona con Eliana che possiamo toccarla, possiamo abbracciare e quindi sarà un immenso piacere, non vediamo l'ora di vederci. Nós não vemos a hora de Eu te receber-te entendo tão aqui, de claramente, poder minha te amiga. abraçar. Acho que o coração está tão aberto Oh, que eu te entendo assim. Entra assim, límpida.
É, coisa linda, eu não vejo a hora de abraçar você, que você parece uma moça, uma menina. Você disse que tem 60 anos, ficamos todos aqui. Eu desde che lei sembra una bambina, Una una ragazzina. ragazzina di 20 anni, non sembra che ha 60 anni, e quindi ancora di più viene da abbracciare, da Gentileza, toccare, da muita prendere. gentileza. Mas obrigada a você, muito obrigada. Que Deus abençoe seu trabalho, que te abençoe sempre, que leve já o nosso abraço, o nosso carinho, porque a gente nós estamos muito felizes de tê-los aqui, não só você, como toda a equipe que Sim, vem, eu sei. todos que estão aqui, me pare que todos que estão aqui vão estar conosco. Tutti coloro che sono qui saranno con noi e sarà un immenso piacere poter anche abbracciare a ognuno di voi. Quando Quindi, colocar o pé benvenuti. aí, vai ser curvada, em gratidão a Deus, gratidão a vocês, por esse amor a Deus, por esse amor a Jesus, por esse trabalho belo que fazem, que eu acho de uma exemplificação que o mundo precisa. Muito, muito abençoado. Parabéns a todos. Sarò Sarò molto felice quando lì arriverò, perché arriverò ringraziando, curvandomi e ringraziando a Dio per questo lavoro meraviglioso, per questa opportunità e per tutto ciò che fate, anche voi, perché questa dedizione, no, al Vangelo è importante. Noi sappiamo dell'importanza dello studio e di questa dedizione al Vangelo. Grazie. Recebo meu abraço com respeito. A todos vocês, muito obrigado por tanta Grazie. bondade, por tanto amor a Deus, pelo trabalho que fazem. Gratidão. Obrigada a você. É impressionante, e para nós haver essa oportunidade, eu não tenho palavras para te agradecer, o carinho. Até a próxima. Obrigada. Faremos a oração final. Você quer fazer a oração final, por Quem sou favor? eu? Deixa eu ouvir a oração final. Quem sou eu? Eu prefiro ouvi-los mais uma vez. Oddio. Ok, quindi facciamo la nostra, chiediamo a tutti che possiamo mandare luce e benedizione dovunque siamo, a tutto lo spazio che abbiamo attorno a noi, perché sappiamo che ogni casa, ogni persona che prega, che si connetta con questo momento importante dell'umanità, è un focolare e è una strada di luce perché la spiritualità possa lavorare. Che questo nostro incontro possiamo ringraziare sia Eliane che a Dottor Fritz, sia tutti i lavoratori che la seguono, a tutte le spiritualità di luce che sono attorno a noi, che ci auxiliano, che ci aiutano, che ci intuiscono e che ci danno sempre l'opportunità di lavorare. Que possamos, Senhor Jesus, servire sempre come umili lavoratori della tua seara. Che possiamo, Gesù Cristo, essere luce non solo per illuminare la nostra vita, ma per illuminare la vita di tanti quanti sono attorno a noi. E noi sappiamo, Gesù, che per essere luce dobbiamo seguire il Vangelo come tu ci hai insegnato, perché só o Vangelo e la comprensione e o mettere in pratica riusciremo un giorno a fare una piccola fiamma di luce per aiutare a noi e a tanti quanti. Grazie a Dottor Fritz, grazie alla spiritualità di questa casa, Semi di Luce, di tutte le case spirita spalhate in questo mondo, per tutte le case di preghiera, dovunque siano, che possiamo, Signor Gesù, riuscire a portare un po' di speranza nel cuore di tanti che piangono e hanno necessità. Così sia. Amém.
Sì, sì. Antes de eu ir Assim embora, seja. Recording gente stopped. dar boa noite. Oh, Tchau. Querida, obrigado. Deus abençoe. Toda Graças bondade e também. bênção, Dr. Fritz sempre pede para agradecer a Deus. Toda cura Uhum. sempre é Deus. Querida, obrigada Deus a você, abençoe. Eliane, obrigada, Catarina, vocês todos Dobbiamo que sempre vieram. ringraziare a Dio. Mm. Io, dottor Fritz, chiede Vai. sempre di ringraziare a Dio in tutte le cose. Oportunidade. Amigos, obrigada. Ciao Obrigada, ragazzi, Eliane. grazie Obrigada, pessoal de mille. Debra. Graças a Salutami, voi. Grazie, Letícia. Eliane. Obrigada, Eliane. Eli, dove è Letícia? Que Deus não abençoa. visto? Deus abençoa. Que Deus Deus possa abençoe. abençoar a todos nós, né? Letícia, dove sei que não te ho visto? Letícia, Dove è mandou Letícia? sorriso aqui pra você. Vem cá. Aqui a Letícia. Olá. Cadê Letícia, gente? Tudo bom? Peraí. Eu tô aqui, gente. Olá, tudo bom? Ah, É, ó você aqui, Vocês. tudo bem? Parabéns, foi incrível. Boa noite, obrigada, boa obrigada noite. por essa Beijos. organização Até maravilhosa, breve. obrigado a todos os trabalhadores. Tchau. Ciao ragazzi, ciao, Ciao. ciao. Deus abençoe.